Allora, l'Unione Europea è nata nel 1951. All'inizio era una semplice fondazione creata da Jean Monnet e Robert Schuman, che fondarono la CECA, ovvero la Comunità Europea del Carbone e dell'Acciaio, perché appunto nelle guerre le risorse che facevano, diciamo, scatenare appunto le guerre furono i materiali primi come appunto il carbone e l'acciaio. La CECA fu un modo per mantenere la pace. All'inizio furono soltanto 6 i Paesi membri, ovvero l'Italia, la Francia, la Germania occidentale, perché nel periodo della seconda guerra mondiale l'ha divisa in 2, il Belgio, i Paesi Bassi e il Lussemburgo. Allora, per trovare la pace si sono stabiliti diversi trattati, tra cui ad esempio nel 1958 i trattati di Roma. Nel 73 entrarono nell'Unione Europea, che ormai si era formata, la Danimarca e l'Irlanda. Nell'81 entrò la Grecia. Nell'85 ci fu l'accordo di Schengen. Nell'86 entrarono la Spagna e il Portogallo. Nell'87 ci fu l'atto unico europeo, ovvero del mercato unico, che appunto tutti i paesi che facevano parte dell'Unione Europea potevano scambiare merci tra loro. Nell'89 ci fu la caduta del muro di Berlino. Nel 92 i criteri per l'adesione all'UE. Nel 93 il trattato dell'Unione Europea, nel 99 il trattato di Amsterdam, nel 2003 il trattato di Nizza, nel 2009 il trattato di Lisbona e nel 2013 entrò la Croazia. Allora, l'Unione Europea conta 500 milioni di abitanti per 28 paesi che appunto sono membri. Le lingue ufficiali sono 24, 3 sono usate per scrivere i documenti e sono l'inglese, il francese e il tedesco. Allora, i Paesi membri. Nel 1958 entrano a far parte dell'Unione Europea Belgio, Francia, Germania, Italia, Lussemburgo e i Paesi Bassi. Nel 1973 Danimarca, Irlanda, Regno Unito. Nell'81 la Grecia. Nell'86 il Portogallo e la Spagna. Nel 95 l'Austria, Finlandia e la Svezia. Nel 2004 la Cechia, Cipro, Estonia, Lettonia, Lituania, Malta, Polonia, Slovacchia, Slovenia e Ungheria, e nel 2007 Bulgaria e Romania, e nel 2013 la Croazia. Le istituzioni sono il Consiglio europeo, il Parlamento europeo, il Consiglio dei Ministri, la Commissione europea, la Corte di giustizia, la Corte dei Conti, il Comitato economico-sociale, il Comitato delle regioni, la Banca europea per gli investimenti e la Banca centrale europea e le agenzie. I valori invece sono la dignità, la libertà, l'uguaglianza, la solidarietà, la cittadinanza e la giustizia.